Quindi stiamo giocando a Ficca 16 Ma io non so i tasti Ma i tasti Ma perché servono dei tasti per sto gioco? Quanto si fa attendere questo avversario? E' molto... si sta preparando Mettiamo le mani avanti intanto Dove le vuoi mettere quelle mani zozze? Quelle manacce La gente lo sa da quanto è che non giochiamo a un FIFA Ma farà almeno da 2015 Dall'ultimo video che abbiamo fatto Quindi andatevi a recuperare quello e vedete la data Mi sono là in alto Com'è che si scivolava? Che non mi ricordo mai? Avevo appena registrato GTS Sto correndo con A Vai spaccategli i denti Ma gliel'hai proggiato anche con le braccia alzate Ti senti la presenza Mr. Frizz Il grandissimo Frizz Orca miseria Un saluto a Frizz che ci segue sempre Allora, salto Allora, il portiere Com'è che si chiamava la canna? Scaccola il passaggio Mamma mia che passaggio, Esprit 2-2 Vai, vado Noi Cosa ho detto, Esprit? Non lo so Avrei potuto Bravissimo Mamma mia, Luco Mark Siamo sulla stessa lunghezza d'onda Vai Ma cos'è? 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 Abbiamo già fatto più di tutto quello che abbiamo fatto la nostra stessa lunghezza Esatto Esatto Pi di tutto è una stagione Sì Ma dai, ma perché così lunga? C'era lui da male L'ho preso, sono lungo, sono lungo Marco Marco lungo Marco colungo Quanto mi tampina questo Pizzicatemela in mezzo Tutti a me Noo Ma ho fatto fallo Che è successo? Ma hai fatto fallo Ma così? L'hai presa di mano? Guarda che c'è il fallo di mano quest'anno Guarda che gioco di mano o gioco di villano, eh? Ma noo Ma chi? Noo Ma chi era laggiù? Ma da dove vado? Ma Esprit sta giocando in un altro gioco Dark Souls sta giocando Ehi, ciampanella, ciampanella Fallo, fallo, fallo Ciampanella Ciampanella Ha fatto una ciampanella Ha fatto Ma parla giù Ma parla giù Ma parla giù Ma parla giù Ma è un portiere quello lì Ma è fortissimo Mantuchic Cosa? Credito Ma anche Manzo Team, direi Ha un po' di problema Ma è l'unico nome che sa No, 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 no Ma è mezzo alle gambe Il primo gol della new season Credito per Manzo Il primo gol Non so neanche come si scrive Scivolo Eh, mi dispiace Cambiare gol Ma sei fermato? Ma perché? Dai, votti Votti tuotti Dove la palla? Lo persa, la palla Ma dov'era, scusa Non ho messo niente La palla, lo persa Bravissimi Dai Quanto Dai Dai Questi sono dei gioppini Però Bravissimo Sono delle gioppette Sono delle gioppette Mi faccio un fallo Che mi stacca La tua mia figlia Di stare Mamma mia E' per ogni Non è che posso fare Ma cosa? Abbiamo vinto Ma abbiamo vinto Abbiamo vinto Bella Ma dai, ma cosa è successo? Abbiamo vinto Dai dai Me la sento, me la sento Questa è già vinta Questa sono io? Questa sono io Non mi cambia i colori Mi cambia Bravissimo Gli Ezza Bravi C'è il gioco di squadra A chi? A chi? Per loro Certo che per loro Alla E Ah Cosa sono messo i chat Ma cosa sta accadendo? Sempre dritta Sempre dritta Il joypad bloccato Sta giocando in un corridoio Mi sono simpatico Ah, sono tutti Mia, mia Mamma mia Sono il miglior difensore Di questo condominio Ma cosa pensava Voleva lui Mamma mia L'ho spaccato nelle tibie Vai gli Ezza Vai gli Ezza Sono tutto a destra Guarda Guarda che passaggione Incredibile Vai Luca Tira che se no mori Tira che se no mori Vai mu- Vai in mezzo Sono in mezzo Troppo in mezzo Sono in mezzissimo Luca Guarda sono in mezzo Perché qui mi stanno cacciando Quello è il bot Corvo bot Corvo bot No che schifo Corvo bot Dopo il mu bot Seguiteci su Twitch Eh sì Dove ci sarà un bellissimo mu bot Che vi Bannerà a tempo reale Tutte le sere Dalle sotto Alle sere Dalle sotto Alle sove Questo mi ha rotto le gambe Comunque ci avete fatto caso Che ho una freccia verde Sopra di me Perché sono arrow Ti ha arrivato Espulso Bravissimo Ti sta bene Frax Ma Ma Ciccarito Ciccarito Sono io Mi sono messo in mezzo Volevo fare il protagonista Sì Questi gli sbushano Ma dai che siamo uno in più Anche Ah ma mi sta dicendo In tempo reale Quello che state facendo Il cartellino rosso A Kero 1592 Attenzione Eh c'era bisogno Anche dei te lo tifoni Un espulso Ma com'è Spoiler Ma non esce il generoso Mark Metti tutta offensiva Comunque Dopo quest'azione Orca miseria Aià che mano Ho preso la mano In mezzo al palo Mi ricordo come si fa a bordo Con le freccine Equilibrata Offensiva Ultra offensiva Ma dopo quest'azione Mannamia Mark Ultra offensiva Siamo lì? Siamo ultra offensiva Tanto siamo noi In attacco Quindi E quindi mettiamo Difensiva Ultra offensiva adesso No metto Ultra difensiva Eh bravo Dai Spinge Bravissimo Go Però ha preso la bandiera Damme la Juk Lo so che non è una cosa Che ti ho mai chiesto Però per favore Finta incredibile Non passa Non passa Ho passato Tampono quelli Oh il tiro Ma che schifo Ma che tiro era Era da solo Era goal questo E' inutile che fai girare le balle No Ma dai Muidar Oh Meno male Meno male Guarda Il primo tebile Finalmente famoso Attenziabile Alla carica Alla carica Alla caritas Filippo Inzaki Filippo Inzaki Filippo Inzaki Eh guarda che fa Il veneziano Allora Cos'è contro i veneziani Sono belli Sulla gondola Run in piatto No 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 Che rendio imponente Vai Luco d'Arco Vai Lu sono qua Ma bravissimo Ma bravissimo Ronald McDonald Era un Willy Cos'aveva di capire Un Willy Lo sei detto Lo sei detto Passerà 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 Ho capito Sguene guene Ma perché ho un tiro di merda Una volta era migliore Per favore Me l'hai intersepeccata dentro Ma questo è una band Esprit Cioè è diventato un'appartimento E però io l'ho parata Eh l'ho parata Cosa vuol dire Ma c'entro campo Corvo sai che Tu che puoi far di spoiler Sai chi ha vinto Già Eh adesso sì Mi sta dicendo Che ha vinto la Ternana Ma è sempre quella vince Eh sì La scuola più forte del mondo La Ternana Oh Ma no no Puttola via Esprit Vai Corvo Vado vado Ma no Ma no Cosa cosa Ma no Ma no Ditemi voi dove devo andare Stronzo Ma addirittura Ora per favore Mamma mia Ma dai Ma scusa T'ho ucciso T'ho ucciso Guarda la di Corvo Ma passa la giusta Passa Tieni Ma non troppo Che se no arriviamo tutti dopo Eh vabbè Sto riposando Io sono un po' stanchino Attenzione Il crasnoi Madonna Mamma mia Mamma Tutta la cacuna Mamma mia Le cacche Ah vedi Per favore Grazie mille Ti faccio vedere Ma se in testa di cazzo Cazzo è il tiro Eh Dei coglione C'è Ma Eh per il fuorigioco Ah no per me Tu Cacchino di prima Già che ti chiami Che ha costruito È tornato È tornato È proprio lui È geni Grandissimo Guardami Dove è la X Questo è gol No bravissimo Bravissimo Roti Come era roti Era roti Perché hai riso così Bravo corpo Ma va Fai una cosa bella Ma cosa bravo Scusami Cambia il gioco Cambia il gioco Dammela qui Dammela qui Ma cosa fa Tu gli cambiali il gioco L'ho fatto Ma che cazzo Ma dammela Non è che siamo spumpati L'ha preso la lettera Sì Ma quello l'ha tirato infortunato E adesso Sono io là lontano Mamma che sparamento Samurai Questo è uscito Ronald McDonald Ma sono morto Io non mi ricordo Mi dispiace Questo lo prendo io Guarda Ma sono più contato Ma che mani di merda Datemela a destra Quanto piano Ma come Non è buono Non è buono Niente Ma proprio Una reputazione Che non c'è mai stata Distrutta così Da un botto Stiamo perdendo Per colpa di Corvo Che non sta giocando Però stiamo andando a passare Agli avversari Che non state neanche perdendo Tra l'altro Stiamo perdendo Però mi sento Adesso la metto La metto Questa è vinta Non l'avete capito Questa è vinta Non è che Ma non questa Che stai giocando tu adesso Questa che stai Vicando con la mano È finita Ma dai È finita Vabbè dai un pareggio Non giochi niente Ma vaffanculo La prossima ricerca Tra 60 secondi Un altro l'abbiamo vinta Quindi Ehm Un altro l'abbiamo vinta